Quand te marie te poisozo, mon fils. Quand te marie te poisozo, mon entre-fils. De me maio poia pacu, papa que nente te. Papa ma que amica heima, comme vous Bonjour et bienvenue à ce nouveau rendez-vous avec la tradition à table. Nous avons déjà abordé la question des ustensiles et des méthodes de cuisson, c'est-à-dire l'évolution de la cheminée à travers les poêles jusqu'aux fourneaux modernes. Eh bien, aujourd'hui, on va connaître quelques ingrédients les plus anciens de la cuisine valdôtaine et alpine en général. On est dans un jardin et vous pouvez voir à côté de moi des choux, des poireaux. Et voilà, il s'agit là de quelques légumes des plus anciens qui ont été mangés ici depuis probablement même 2000 ans. Les choux, les oignons, l'ail, les poireaux, les carottes aussi. Il s'agit de légumes vraiment très anciens. Et aujourd'hui, on va voir comment on peut cuisiner certains de ces légumes en compagnie d'un autre élément très important dans la cuisine valdôtaine, c'est-à-dire certaines céréales. Aujourd'hui, on parlera aussi un peu de l'orge, donc, qui est une céréale très ancienne aussi. En effet, jusqu'à l'avènement du commerce moderne avec les magasins qui nous permettent d'acheter des denrées alimentaires à proximité ou de la grande distribution pour l'époque encore la plus moderne, avant, les gens avaient l'habitude de se nourrir avec ce qu'ils cultivaient ou à la limite avec des produits échangés avec les voisins et cette partie de la production représentait la presque totalité de l'alimentation. Il s'agit en effet, pour cette raison, d'une alimentation traditionnelle typique parce qu'elle est vraiment liée d'une façon très intime avec le territoire sur lequel on la pratique. Et donc les légumes dont je vous parle, étaient cultivés ici déjà il y a très longtemps et donc forcément consommés parce qu'il était facile de les reproduire dans les jardins de l'époque déjà. Très rarement on pouvait avoir la possibilité d'acheter des graines pour les semer, donc c'était vraiment des techniques de autoproduction des plantes et aussi parce qu'il s'agissait de légumes qu'on conservait très bien. Et les choux, les poireaux, les oignons, les raves, voilà des légumes qui se conservent très bien tout l'hiver avec les méthodes de la conservation dans les caves à l'humide ou dans les ténèbres voilà, de la cave comme ça, ou bien aussi à travers des techniques qu'on verra prochainement. Pour le moment donc c'est tout, on va aborder la question de la soupe aux légumes. Oh, Ivano, t'as già cominciato a copè? Allora, madame, Alma Perruchon d'Arnave. Alors, con leur, la gente tradition de faire la soupe, donc, elle est un verre comment se fait la couche? Mais comment se fait la couche? On a già presto a mia de goût, che ormai prefero le coppe pare, un baganua, e invece di mettere le oignons, metto le poste. Adonna, de poste, de neuf et de céleri, e a mis le persil, e giusto un pezzetto curto d'aglio, ma appena giusto per il parfum, e basta. Io passo leggermente, ecco, e poi commenso, ma metto tutto a mia, ecco, se fai sta suppa. Ouais. Et là, tu as besoin de beurre? De beurre, ouais, de beurre noir de montagne e a mietta d'olio extravergine d'oliva, giusto? Perché di culo beurre, poi si trova che il beurre de crepe, magari riesco di beurre giusto, a mia d'olio che aromatizza a mia la... Comprai. Ecco, ja, de coupe la couche, perché sta couche sceglie, sta qualità, e resta abbastanza,
si tu fais pas trop, no? Resta abbastanza bucco. Ah, Ouais. e te tu preferi? Prefero, Che ouais, hai perché- separato tutta di fita. No, perché Voilà. ouais, in partia leggermente di fetta, ma bella mo senti lo gusto, mia Capello pai, ecco, bucco. che sia ecco, a prima le butto con tutti le stesse da terreni o poi ciliegine, anche tomate non li chiuti, le Ouais. belle giusto de colore, me d'acidità leggermente, Ouais, se la ouais, quantità ouais, ouais. se non fa peccato persone, perciò i tre da terreni, no, poi le belle d'acidità, anche mia de colore, giusto? Ouais, tu te preoccupi pas mal che di gusto di fare una zenta Esatto, soppa, esatto, ne ouais, comprai a ouais. modo. D'accordo, tomata le Ouais, ma un baga mia. moderna che Una baga, te ouais. plaît per lo gusto, Ma te poi, di. poi per la couleur, bah, Ouais. insomma, on a vu des recettes qui faisaient pas ma changer a mia, juste changer pour venir exagérer per la tradition, font toujours le guarda a mode tradition, però Ouais, te ti. Ouais, a mia- Così che la passione Ouais, con de infatti, provare de ouais, baghe ouais. nuove. de baghe nuove, ma senza le Trop loin. trop loin di E Baperna come si fa la soppa alla verdura? Le soppe alla verdure alla fiento, le verdure de saison. Allora, a questa stagione la cuore è più grossa e betain le cuore grosse. E de satin li scen sempre vigni grossi in cuscot per avere per fare la mitra. Lo cuscot è ben gros e un po' perzor lo tagliamo per fare la mitra. Aia pas mi, ma in co la mitra si fia e tu le net. Voilà. E E betate covoli le memo... le meme reguste betain de selei, la corta poi con le foglie, Ah, con le foglie. con le foglie e poi lo pia sec e poi la pareita, che vosaltre si Ah, che è la pareita, e Ouais. la saretta. Sarrietta. Serietta, Ouais. che enti pevrita, viei curti mancava pas mai, perché di un anno all'altro tornava in etre e allora le femmine che andavano a mendere lo curti la guardavano la paveita, ne dicevano un pianta qui, un pianta là, per due dei gusti i mitre, ma anche per due dei gusti alla cera, E esatte voilà. varie. E con le gneffe betate, Con ouais. betenco le neuf e con le tre folle. Ah, d'accord. Voilà. Con le tre folle per renderla fiondra. Non di fiondra. Fiondra le fa una zenta parola, eh? Ma gli fran l'idea di questa Ecco, zenta per baga renderla cremosa, eh? Ecco, a la pratica di coupai, alla lente purtroppo sulla fornette, e se plan plan le va più o meno 40 minuti, le qui plan 40 minuti. E poi si passa su che davanti la metti su, non metti l'orzo. Ah, voilà, le sen che volevo domandare. Per plaisir, Covò, beta dell'orzo? No, quand vient la mitra de gris beten l'orzo. Se no, beten de macaron picchiotte. E in co invece gli ve giusto le linguine. Ah, Che tagliavano a tocchiette e bettavano alla mitra. Gli case sempre la mitra, le Tipo con le patte linguine rozze. lonze, ma tagliai a tocchiette. Tutte queste cose nuove, insomma, deve Voilà. però ho leggermente con variazioni. Con le variazioni. Che figlio, Ouais. sentiamo la mamma che prende i curti. A me hai solo sai che hanno ancora i curti, e perciò neanche so, perché anche so, e ne parmi da lo resto, perché ecco, le donne c'è de Come a me, veniamo qua, ma anche noi beten de corte. Lo bianco e poi con lo verde. Lo verde due de colore. un bar nuovo che se tutto bar tutto. voilà. Adon, l'orzo, te lo lavo. Merci, tu me lo coulé e ecco, merci. Intanto abbiamo messo, ecco, quello coulé, io sbagliamo un po' da che meglio lo chiudo so abbiamo almeno sì l'orzo perlato, lo chiudo di miaua, pare più. Le dà un orzo abbastanza, ecco, la buona, le biologico, le dà un buon qualità e ecco. E voilà. E lo vedo direttamente, merci, ecco, tu vedete delle... Poi perché l'orzo in cui bettava bien sì, beten sì. qui, allora la mitra Ouais, de ouais, gris ouais. bettavano Infatti, solo ouais, ouais, fornet. No, aia, fien solo gas. Sul gas,
E come la nodo, ministra dei gris. Ministra, ministra perché non Ouais. è la... Oui, après, Ouais, attends. ouais. Ah, mais Celia, 4 personnes sont 12 de ordre per lato. Poi va per modo più la ricetta, va per modo la cucina. Con anche tu. Ouais. Anche Poi tu. se quelqu'un invece arriva lo presti, ma è un bagato, tu puoi anche prestare per des heures devant, e poi la ricetta, bon, Il y a ta baga che ieri per tutte le ministre in cui vive e le gente che avevano lavorato in campagna anche mangiavano du netto, mangiavano ad esempio. ecco. La zuppa è una base Ecco, dell'alimentazione poi del partia, cuore. voilà, la cottura. Alle altre e la poi metti in non- fornette, non parte su a fornette, modo. poi me ne la metto lo bouillon e ecco, voilà. Bon, ecco, allora, voilà, mettez sur les fornettes. Mettiamo giusto un po' di bucchio perché ne vi che sia, ecco, la cica da prima vado non sia, Vartosan, una comoda di Vartosan, sia, ecco, voilà, ecco, no fai cosa lei, che poi la cica da gu, e appena ho presto il bouillon, ne metto su un po' di bouillon, poi quella torno, ecco, cica potenziata, cica di bouillon, ecco. Mettiamo il bouillon de seux. Siccome nella verdura e mettete da un brodo di sende verdura nella verdura, è meglio integrare un brodo di seux. Cica de bouillon de sacre, per il cica Ouais, di ouais, cica di gu. gu, perché nella verdura se la mettete, si può anche mettere, ma per le mettere una di bouillon o di verdura, invece poi non mi è di gu. Ma io metto la cica di posto, di oignon, e a mio gnocchi di lì, un budget normale, ecco. E qua le poi avevo delle plan, hanno messo un po' di fornette e 40 minuti, dopo 40 minuti, sei tranquillo, poi bel tocquette. E voilà, non viene più tardi. Allora, anche la fiva, no? E comincia qui. Ouais. Che belle couleur, Oh, il y a proprio de belle couleurs. Vous rappelate d'un co come si coppavano le verdure? Ne avete delle regole precise di come coppe? Le verdure sono sempre le copaie più grossi, Ouais, pas picchiode. ouais. E poi si coppavano lo cucì e pa da cuoco. Ouais, per forza, se fiava in man, senza se posare, fiave a manto, senza posare di silolan. senza posare E adon senza anzi. E le gnoffe le fiavano fra il rion adon? No, le gnoffe le tagliavano anche se lo gnoffe un po' gros, in quattro e iniziallo tocca più Ouais. tagliano la rondella più grossa. Ouais. Et voilà. Et quel c'est souvenir ouais, de l'orzo? L'orzo in cui, surtout le minalo l'amavano pas tant, perché ive grossi e allora si sentiva un po' senzu cu, grattava piuttosto lo cu e l'amavano la mitra normale che la mitra de gris. Voilà. Ouais. E hai invece una mitra che viene da zen l'hanno proprio perché è una baga particolare di noi. Et voilà. Et après l'orzo le travagliate de una façon più fina e donc... No, è pas mi grossi eh. e perché in cui c'è la pista dell'orzo. Già. E le piste entre la pera, il travailla grossi. Et voilà. Ouais, cher. Voilà. Et c'est n'a pas le reste que vous mettez des bouillons dedans? No, de bouillon ne betem pas, no betem in divers quand il y a un toile au porzet, il y a des os, beton in os du porzet, che il y a un po' di certa caille e che è due in buon gusto. E lo mettete direttamente dedans? Lo Donna mettete... leve quand si fanno qui le verdure. E poi le verdure per la mitra in cui il y a mai fait frie davanti. Ah, voilà. Se bettavano giusto le verdure intelivi. Se bettave... E poi si fiava voilà. qui. Se bettave to a freddo. A freddo. Dedans e si fiave E poi per si après. fiava qui.
fa parte dell'idea che non è anche poca di strumenti. Et après, il y avait pas tant de condi, il y avait de poca de beurre per condi, et c'est puis on a profité du gras di os et la quenna du lard, tutto, approfittavano perché il y avait pas tant de condiments dolci, n'avevano pas tant, n'avevano per vedere poca la salada, ma pas cher per fare le verdure. Voilà, senza usare voi di lo soffritto di No, lo le soffritto. panabaga della tradizione No. valdotena, bien vieille. Vamos encore. Que attaquisse pas, que prenez pas de gramogou, c'est après les causes de non. À vous qui êtes à la maison, vous avez vu comment on peut réaliser une soupe vraiment authentique et avec des ingrédients qui mélangent la tradition et la modernité. La soupe est vraiment quelque chose de fondamental dans l'alimentation des siècles passés. Vraiment, on peut aller très, très loin dans le temps. La soupe est présente déjà dans le Moyen-Âge, on parle de la soupe. Et encore de nos jours, il y a des expressions qui rappellent combien la soupe est importante. Pour faire grandir les enfants, on dit « today come bien de soupe », justement parce que c'était vraiment la base de l'alimentation pendant la journée. Et comme on venait de le dire, même le lendemain, les restes de la soupe faisaient très souvent le petit déjeuner du lendemain. Allons voir la suite de la préparation maintenant. Arna, la ministra de Sartagne, la demandait lo souper. Ivano, écoute, già un'altra ricetta se le zatagne. Per fare lo souper per 4 persone, fate 3 hecto di sartagne, 7 miei ansecciate dans la grille, 2 hecto di riz, 1 litro di lahé, 1 tocchettino di lard tagliato a fisarmonica perché poi le due più di gusto e poca di sale perché lo lard è già salato. Adoro. Come fa betere le zatagne cuire? Fa betere le zatagne cuire. De 3 litri le zatagne secche, de 3 litri di eve fredde. Avo Zatto di lo lard. E fatli sì cuire anche le zatagne sono case cuite. Fa proprio provare perché pas tutte le zatagne cuoiono al mesmo tempo. Allora, anche le zatagne sono case cuite, poi si mette lo riso. E allons vers après. Donc, ça, demandem a Ivano de nobeti si so sur le foie. E attendant, pour sempre dire magari una melodie zatagne che lei ha un'importanza grossa l'alimentation d'Arna. Le zatagne hanno bien di importanza perché anche se mangiava di più, surtout d'hiver. E allora le guardavano, ne cuocevano bien e le buttavano secchi alla griglia per poi le guardare. E voilà. Quand un po' secche, fantive battele e poi vanille e per fare lo souper fa pulitele in viso, in cuté per palissi e rende C'est la partie dura che resta all'interno. E voilà. Ma le zatagne le impiegavano un po' per fare di farina, poi quelle che avevano di troppo servivano per 2 picchieri becchi, surtout per 2 picchieri porzetti, perché sennò tutte le famiglie avevano in porzetto. E verso l'ende lo trovavano e per fare salame, per mettere in coltello latte e per
per avere per tolan, perché poi le salam si buttavano a sette alla grese e poi fiavano con l'olar lo assettavano per avere che anche de satenna vivono manca e tolan vivono manca. Cave in boconde De deserto zero, là. tolan. Adon, ora, pendant che le zatagne qui, on vient che le entrano de bricoliva